Catania, Catania, così la gioia della nostra città Fulano senza voto, bell'esodio, a chiappa 5 gol, una mala serata, ha qualche sicchietti e io davanti a una difesa che ci sta a chiappa la bestia ma che non dà la lama Curato, guaccio, più che andano a difesa vorresti meglio il tuo primo canale protagonista che abballano con le stelle Areri fa pirouette, Valzer e Mazzucchi e ogni volta ci fanno abballare la samba Scelli 1. Istruzioni per l'uso Abbassate la palpebra destra fino a completa chiusura Se avrete eseguito la manovra correttamente noterete che le sue giocate non arrivano più all'occhio destro Ripetete lo stesso procedimento anche con l'occhio sinistro Sturaro guaccio A muraglie cinese e a sotigna sono attualmente le uniche cose visibili dallo spazio a occhio nudo Sia a palucendezza sia i vicchi andrambe ora come ora su femme Mazzuora 10 I maia avevano predetto Quando il figlio dell'ora che suda colpirà la tonda sfere e la spedirà al di là della rete Un cataclisma scuoterà la terra Le onde mostreranno gli abissi I maia o maio domineranno le strade Le tenebre Il caos e i veri tonni regneranno sotto i mucani Scanditi Costantino qua c'è menso L'ultimo gol dell'attaccante risale all'età imperiale Lucarelli 0-1 Il miracolo avevamo rimontato quasi la partita E questo cancio non giocavamo più e acchiappammo il gol Scienziato